Pantaloni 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 Matita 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 Salato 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 Gesso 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Guidare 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 Giacca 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 Presente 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 Borsa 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 Manzo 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 Pantaloni Pantaloni Matita Matita Salato Salato Gesso Gesso Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Guidare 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 Giacca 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 Presente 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 Borsa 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 Manzo Manzo Pollo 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 Assetato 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 Brutto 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 Corto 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 Nel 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 Gomito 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 Bicicletta Hanedra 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 Sparco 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 Verdi Verde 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 Pollo Pollo Testato Associato responders Assetato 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 Assentato Assetato owitz Brutto Corto Corto Nel Nel Gomito Gomito Bicicletta Bicicletta Hanatra Hanatra Sporco Sporco Verde Verde Famiglia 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 Forbici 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 Zia Zia Amico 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 Conoscere Conoscere Danza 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 Piangere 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 Gomna Per cancellare Gomna Per cancellare Gomna Per cancellare Gomna Per cancellare Vecchio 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 Spalla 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 Famiglia Famiglia Forbici Forbici Zia Zia Amico Amico Conoscere Conoscere Danza Piangere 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 Spalla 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 Odiare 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 Correre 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 Sensazione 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 finire sedia sedia pane insegnante insegnante giovane stomaco appena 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 odiare correre sensazione sensazione finire finire sedia sedia pane pane insegnante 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 appena braccio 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 pesce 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 volare zucchero zucchero grido aula aula nonno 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 può essere può essere può essere può essere braccio braccio pesce pesce bere bere volare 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 zucchero zucchero grido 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 aula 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 coltello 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 nonno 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 può essere può essere può essere morire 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 coltello prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione malato gamba incontrare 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 piccolo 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 bellissimo bellissimo cucina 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 marrone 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 prima colazione prima colazione prima colazione gamba gamba incontrare incontrare piccolo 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito bellissimo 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 cucina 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 marrone Marrone Giocare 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 Orso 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 A A A A Posta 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 Insegnare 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 Orecchio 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 Tempo Meteorologico Tempo Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Giocare Giocare Orso Orso A A Posta Posta Abiti Abiti Insegnare Insegnare Orecchio Orecchio Mangiare Mangiare Tempo meteorologico Tempo meteorologico Pranzo Pranzo Lavoro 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 Delfino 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 Arretrato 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 Colla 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 Delfino Delfino Nel Spiacente. Blu. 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 Sempre. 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 Serpente. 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 Facile. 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 Lavoro. Lavoro. Delfino. Delfino. Arretrato. Arretrato. Colla. Colla. Spingere. Spingere. Spiacente. Spiacente. Spingere. Spine. Facile Affamato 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 Ottenere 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 Cavallo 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 Asciutto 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 Topo Topo Notare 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 Collo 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 Dispessore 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 Soffio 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 Leggere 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 Affamato Ottenere Cavallo Asciutto Asciutto Topo Topo Notare Notare Collo Dispessore Dispessore Soffio Soffio Leggere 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 Visita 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 Ventoso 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 Alto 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 Uso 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 A buon mercato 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 gatto preoccupazione preoccupazione stivali stivali fiore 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 visita ventoso ventoso alto alto uso uso a buon mercato adesso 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 gatto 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 preoccupazione preoccupazione stivali stivali fiore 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 crescere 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 color dormire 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 in giro in giro in giro in giro pallavolo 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 lungo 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 capire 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 scarpe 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 aspro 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 pepe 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 dormire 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 in giro in giro in giro pallavolo pallavolo lungo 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 Aspro. Pepe. Pepe. Venire. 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 Sedersi. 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 Mnipote. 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 Saltare. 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 Catturare. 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 Riempire. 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 Acqua. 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 Pollice. Pollice. Fra. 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 a bella, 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 venire, venire, sedersi, nipote, nipote, saltare, saltare, catturare, catturare, riempire, riempire, acqua, acqua, pollice, pollice, fra, fra, bella, bella, passaggio, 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 chiamata chiamata poliziotto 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 capre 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 ricco triste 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 uschi tornare ati eti per napoli germani per Arrendere. Arrendere. Avere. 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 Viola. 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 Vendere. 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 Passaggio. Passaggio. Chiamata. Chiamata. Poliziotto. Poliziotto. Capra. Capra. Ricco. Ricco. Triste. Triste. Arrendere. Arrendere. Avere. Avere. Più. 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 Imparare, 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 vicino, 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 sopra. sopra abbastanza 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 lezione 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 nuvoloso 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 dente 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 arrivo arrivo imparare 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 vicino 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 sopra sopra abbastanza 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 lezione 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 taglio taglio arrivo arrivo st st stare in piedi astuccio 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 guarda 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 maiale forchetta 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 dietro a dietro a dietro a dietro a gonna forchetta gonna forchetta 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 Formica Formica Mossa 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Destra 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 Astuccio Astuccio Guarda Guarda Maiale Maiale Forchetta Forchetta Dietro a Dietro a Dietro a Gonna Gonna Formica Formica Mossa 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 Il giro Il giro Destro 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 Scusa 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 Orologio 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 Latte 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 berretto berretto arrabbiato arrabbiato debole debole povero povero dire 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 mucca mucca magro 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 scusa scusa orologio orologio latte latte berretto berretto arrabbiato arrabbiato povero debole debole povero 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 dire dire mucca mucca magro magro inviare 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 molto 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 nonna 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 giù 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 infermiera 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 fornitura scolastica grande trasportare turno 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 contare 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 inviare inviare molto molto nonna giù giù infermiera infermiera fornitura scolastica fornitura scolastica grande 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 trasportare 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 turno turno contare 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 dito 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 squillare squillare partire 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 dove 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 fondi raccontare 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 dito del piede calcio cena uccidere uccidere perdere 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 dito dito dove raccontare raccontare dito del piede dito del piede calcio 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 perdere dentista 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 medico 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 tigre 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 marmellata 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 marmello tigre tigre Disegnare. Disegnare. Vivere. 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 Prendere. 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 Il petto. Il petto. Il petto. Il petto. Dentista. Dentista. Medico. Medico. Tigre. Tigre. Godere. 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 Tritare. Tritare. Marmellata. Marmellata. Dissegnare. Dissegnare. Vivere. Vivere. Prendere. Prendere. Il petto. Il petto. Speranza. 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 Invitare. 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 Volpe. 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 Elefante. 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 Sognare. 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 Di. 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 Presto. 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 Amaro. Amaro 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 Modificare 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 Dado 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 Speranza Speranza Invitare Invitare Volpe Volpe Elefante Elefante Sognare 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 Di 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 Presto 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 Amaro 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 Dado Dado Caramella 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 Basso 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 Bardicore Skinnea Shrivan Home Scrivonia Scrivonia Pagmimento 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 Aspettare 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 Colore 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 Mano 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 Chiedere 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 Fatta Cucinare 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 Caramella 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 Basso Basso Comune Scrivonia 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 Pagmimento Pagmimento Aspettare Aspettare Colore Colore Mano Mano Chiedere Chiedere Cravatta Cravatta Cucinare Cucinare Difficile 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 Friggere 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 Fare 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 Grazie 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 Ginocchio Contento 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 Naso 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 Caldo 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 Info Municipal Pasan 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 Leone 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 Difficile Difficile Friggere Friggere Fare Fare Grazie Grazie Ginocchio Ginocchio Contento Contento Naso Naso Caldo Caldo Patata Patata Leone Leone Mostrare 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 Camicia Trova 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 Bollire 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 Quando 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 Figlio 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 Aiuto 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 Gli Sport Gli Sport Gli Sport Gli Sport Gli Sport Dare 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 provare mostrare camicia trova bollire bollire quando quando figlio aiuto aiuto gli sport gli sport dare dare provare camminare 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 riso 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 Male. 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 Figlia. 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 Volere. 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 Righello. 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 Sentire. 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 Indossare. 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 Camminare. Camminare. Riso. Riso. Rompere. Rompere. Pompiere. Pompiere. Male. Male. Figlia. Figlia. Volere. Volere. Righello. Righello. Sentire. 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 Indossare. Indossare. Simpatico. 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 Acquistare. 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 Punto. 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 Cucciolo. Padre. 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 Cucciolo. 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 Bagnato. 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 Terquino. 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 Bisogno. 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 Interruttore. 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 Bagnato. Sio. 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 Simpatico. Simpatico. Acquistare. Acquistare. Punto. Punto. Cucciolo. Padre. Padre. Cucciolo. Cucciolo. Bagnato Bagnato Tacquino Tacquino Bisogno Bisogno Interruttore Interruttore Zio Zio Forte Forte Lento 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 Restare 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 Prima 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 Ridere Raccogliere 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 Restare Cibo. Cantare. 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 Su. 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 Forte. Forte. Lento. Lento. Restare. Restare. Prima. Prima. Ridere. Ridere. Raccogliere. Raccogliere. Fermare. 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 Cibo. Cibo. Cantare. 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 Su. Su. Mettere. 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 Cappello. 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 Animale. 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 Piatto. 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 Piace. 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 Viso. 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 Scrivi. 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 Costoso. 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Risposta. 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 Mettere. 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 Cappello. Cappello. Animale. Animale. Piatto. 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 Piace. Piace. Viso. Viso. Scrivi. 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 Costoso. Costoso. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Risposta. Risposta. Uovo. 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 Cane. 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 Pieno. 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 Attraverso. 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 Ancora. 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 Madre. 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 Corpo. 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 Amore. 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 Libro. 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 Veloce. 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 Uovo. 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 Cane. Cane. Pieno. Pieno. Attraverso. Attraverso. Ancora. Ancora. Madre. Madre. Corpo. Corpo. Amore. Amore. Libro. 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 Veloce. Veloce. Maiale. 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 Impostato. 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 Pensare. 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 Studia. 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 Calzini. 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 Allunno. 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 Ascolta. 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 Bene. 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 Dolce. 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 Attenzione. Aperto. Aperto. Maiale. Maiale. Impostato. Maiale. Maiale. Impostato. Pensare. Pensare. Studia. Studia. Calzini. Calzini. Allunno. Allunno. Ascolta. Ascolta. Bene. Bene. Dolce. Dolce. Aperto. Aperto. Coniglio. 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 Genitori. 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 Riposo. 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 Seguire. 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 Pagare. Pagare. pagare pagare lode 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 inizio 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 tirare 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 piede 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 tutti e due coniglio coniglio genitori genitori riposo riposo seguire seguire pagare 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 lode lode inizio pestare inizio Tirare Tirare Piede Piede Tutti e due Tutti e due Rana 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 Autunno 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 Infornare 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 Porta Vedere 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 Parlare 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 tenere rosso toccare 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 giallo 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 rana rana autunno autunno infornare infornare porta porta vedere vedere parlare parlare tenere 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 rosso rosso toccare toccare giallo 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 grigio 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 nero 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 freddo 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 presto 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 pulito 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 sicuro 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 mucca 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 bocca dopo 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 grigio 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 sandwich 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 nero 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 lieto lieto freddo fa nero bocca freddo pre si נה a s o s nero o s freddo pre election Bocca. Bocca. Dopo. Dopo. Verdura. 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 Assente. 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 Insieme. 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 Solo. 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 Occhio. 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 Mai. Spazzola. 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 conservare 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 dipingere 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 indietro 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 verdura verdura assente assente insieme insieme solo solo occhio occhio mai mai spazzola spazzola conservare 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 conservare